rusu che no cucciaruso che mi pitinà e peppinappa e peppinappa lo carnalivare lo posi totale da chi sta città le femmine belli non mondevo mai. Nonostante sia un'edizione, diciamo così, al risparmio, si annuncia come un carnevale di tutto il rispetto. Sai, da quello che si sente in giro dovrebbe essere un carnevale eccezionale. Invito tutti i siciliani a venire a vedere e a giudicare questo carnevale. È evidente che ci siamo posti alcune, come dire, problemi. Uno era quello di cercare di diminuire le spese che il carnevale ci comporta. Nonostante questo abbiamo inserito tutta una serie di innovazioni che riteniamo molto importanti, cioè l'eliminazione dei piccoli carri. Quest'anno ci saranno 8 carri di grande dimensione che sono sempre molto belli perché abbiamo degli artigiani che sono eccezionali, perché poi il carnevale in fondo è fatto principalmente dai nostri artigiani, dai nostri coreografi, dalle nostre ballerine, da tutti quelli che effettivamente fanno il carnevale. Abbiamo puntato essenzialmente, oltre ai carri di grosse dimensioni, anche a che ci fossero dei gruppi mascherati a terra. Ci saranno ogni carro avrà dei gruppi mascherati che vanno da 100 a 150 elementi, ci saranno 1500 elementi che costituiscono i gruppi mascherati dei carri allegorici. Immagino è uno spettacolo eccezionale, invito i siciliani tutti a venire a vedere il nostro carnevale e a giudicarlo. Per noi è un carnevale eccezionale, pensiamo di riuscire a fare un carnevale bellissimo. Medico Comuni, qua è un evento di grandissimo rilievo, hanno avuto un riconoscimento anche dalla Presidenza della Repubblica che ci siano tutti questi carri, tutte queste maschere, tutto un lavoro di artigiani, anche ad esempio gli artisti della ceramica che ispirano le loro opere al carnevale fanno sì che diventa un grande evento, tanto che riaprono gli alberghi, si occupano di 5.000 posti letto, ma 100.000 persone, forse di più, che sicuramente animano quella città, quel territorio e costituiscono un fatto importante anche dal punto di vista dell'economia di quella città. Quindi complimenti al sindaco, agli amministratori e ai dirigenti che portano avanti con onore questa 111ª edizione. E peppinappa, che non curioso, che non cucciaruso, che mi pitinà. E peppinappa, lo carnalivare lo posi totale da chi sta città. Le femmine belli non mondevo mai, lo fanno già mai.